Grazie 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 Sì, si viste il testo. Dai, andiamo! Sì, l'ultimo! Lutas! Vai si viste il testo! Via, su un primo! Ehi, l'ultimo! Vai, andiamo! Via! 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 No, non te ne posti! Ehi, l'ultimo! Via! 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 Vi spiegherò! Via! Via, andiamo! E vai! E vai! E vai! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!